E tre, quelli sono in squadra sicure Barricate la stanza, dobbiamo proteggere il contenitore di bio-rischio Posso metterle fuori? No, non me lo fa mettere Che tuizze Aspetta, aspetta, aspetta Ah, non me lo fa risparare Un attimo, e passo? Arrivo Mi chiudete fuori, parci Aspetta, aspetta Non abbiamo rinforzato Uno in sicurezza Cos'è celebrato, ha messo il mira l'antice Non c'è da un cazzo Fa, però non mi ha rinforzato il mio, più problema Dentro lì, c'è la botola del drone Ho visto Ho messo il coso là Ho messo fuori la finestra Perché il numero faceva Che cazzo stai facendo? Rombo un po' di roba Ma quando c'è il mira lì Possono vederci da lì Bella Guarda, là, vedi che c'è una tabota No, quella lì Ci sono i passi Sei morto, bello Vieni avanti, stronzo Ci sono i guci Piazzucci 4 Ce ne sono tre davanti, uno là Io non sto a vedere, lo giuro No, ma io ho pensato giustamente C'è il mira, ci vedono Guarda, guarda Io lo sapevo Ho sparato la cazzo così E' fatto una doppia con le mene E' minchia Quella starà incazzata dei livelli Minchia Doppia con le mene Doppia con le mene Mene, mene Stizza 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 Questa sta scaricare, porta Poi mi ritraggiano la cazzo Trovate la posizione del contenito Mi sa che la stava dronando E' sdraiato Perché l'ho sciolta un seguito Al piedino Mi ha già fatto un volo di 10.000 metri Newt, sono qui Cina Ah, sta apprezzato il mio occhio Meno male mi son messo taccia Gli distruggo tutto Gli fiuzzo la testa Raggiungete il contenito Prima però devo passare al cilio Per disabitargli la roba Altrimenti non chiusino qua Ah merda L'altra parte Ho sprecato una granata Mina e sistema difensivo Gu distrutto Fica scemo Sistema difensivo Jammer nessuno Mi sa che era andato al piano di sopra Per fare un po' di fiuzzo Attività nemica Tornate a occuparmi del basciato Quante le capacità Non solo io che Fa una roba Dividiamoci Io li trattavo qua Io vado di qua Dai Perché scusa Intanto ne ho ucciso uno Sto Anzi ne ho uccisi due Tu non sai come ti ho salvato Ce l'era sotto la scrivania C'ho 12 di vita Dicotrò questo Rimane un nemico Il potere dell'odine Lasciamo Chi sta scendendo Sto cercando la strada Deve scendere Prego Tanto le scalpe Aspetto a te Mi sa ad entrare 12 di vita Se mi devo sacrificare Mi sacrificavo quando sei vicino Sono vicino Molto vicino Ottenete il contenitore Bella Sono queste le azioni Che mi piacciono Ti eri pure beccato il boot Si Non l'ho sentito Ho uccisi tutti Era la strada Non l'ho neanche sentito Nel go Nel go Io ci faccio il mega video Ci faccio C'è un mega video C'è un mega video C'è un mega video Mi stavi arrampicando E' sgusciato Dietro la scrivania E' un mega video Non sa cosa ho sbagliato Che mi stavo rampicando E' buttato Di sbagliato il drone Noll Sottotitolo di Di Gotan E' l'ultima stagione Quella Ci credo Manco Manco Chi le accrocia Beh Ma chi è sto Coglione Guarda A me Non ce l'ho Le danne Granata Ricarico Sì Non è in volo Sì Editi attivo Stato Ancora 10 secondi Ingresso sicuro 5 secondi Il drone nemico ha individuato il consumatore di mio rischio Non è in volo Ahi Chi viene Vieni Non è in volo Scrappata Oh Non chiudemi fuori Chiudemi Questi due gradini Borto Ho ancora a barricare qui Tenta che di qua c'è quella qua Fai una cosa, spara e poi borto la mina Che non ti ammazzo Figlia di puttana, mi ha lasciato 18 Non esco Ok, un gu alle porte L'attento che ho visto il porta rompere Mi si fa la mina Poi non me la fa mettere Merda lì C'è Carcero un termite Centro di vita lì Punta il mirino attento Ma io non mi muovo C'è 18 Vedete Aveva asce Spostata E' vicinissimo a terra Qua dietro? Sì, nell'angolo Ultimo attaccante rimasto in vita Stuprata ma proprio stuprata Volevo C'era anch'io che la spottavo continuamente Qua porta male questa Vedi che partita 4-0 Io quanto ho fatto non lo so Qua